Pussa via, vai via Fara che roba Vai via No, sto documentando dei danni che fai Fatto tutto te Io sono stato Chi è che ha sbriciolato i biscotti, porca madonna Io non l'ho sbriciolato Fara che roba, ho lavato oggi Fara che roba Io sarpe Che testa di cazzo che sei Fara, va E perché sei sporcato io? Fara, questi sono tutti biscotti Il pacco è vuoto Io sarpe Adesso l'acqua diviene marrone A me la posso anche mangiare I biscotti Fara